Il bitonto parte fortissimo, 10 ruoli a Leverano, altri tanti ruoli sbagliati, 5-6 pali, insomma tutto bene oggi? Oggi diciamo che è tutto bene, però gridare già gloria è prestissimo, è solo l'inizio di una grande battaglia. Tutti hanno giocato bene, si sono immedesimate nel campionato, quello che volevo io, con umiltà e con sacrificio. Antonio Araccio è uno degli artefici di questa squadra, di questo nuovo bitonto di quest'anno, giustamente sorridente, dopo 10 ruoli è giusto sorridere? Beh sì, ci aspettavamo una prestazione del genere, perché comunque ho visto le ragazze venerdì nella rifinitura che hanno dato segnali positivi. Ovviamente conoscevamo l'avversario, abbiamo studiato più o meno delle contromosse, a loro mancavano anche un paio di ragazze, poi parlando col mister, però abbiamo fatto una buona prestazione. Buonissima la prima per la polisportiva bitonto, che nell'esordio del campionato di Serie C, strapazza il leverano, sommesso con un eloquente 10 a 0. Sul parquet amico del Polo Borsellino, infatti, la nuova creatura nero-verde, completamente stravolta rispetto alla passata stagione, da e con un mercato da prima pagina, non ha lasciato scampo alle povere leccesi, apparse però inferiori in tutto. Fin dal fischio iniziale è fin troppo chiaro quale sarà il filo conduttore del caldo pomeriggio bitontino. Solo una compagine in campo, il bitonto di mister Lorenzo Genchi, che mostra tutta la sua enorme qualità, estrapotenza fisica e tecnica. Il primo tempo, dunque, si chiude già 4 a 0, con le reti di Carmela Anaclerio, la capitana Filomena La Rossa, Alessia Cardone e Barbara Minafra. Nella ripresa, la muistra non cambia e c'è gloria due volte per Sabina Papapicco, ancora per Anaclerio e La Rossa e la doppietta di Chiara Russo. Al fischio finale, dunque, tutto alla grande, per una squadra, quella bitontina, che promette di fare scintille. Vuole essere assoluta protagonista, senza però mai abbassare la guardia e perdere l'umiltà. E domenica, in casa del New Cup 74 a San Michele, primo vero test probante e impegnativo.